aprite gli occhi. Non è il rumore di una sveglia a chiamarvi, ma il sussurro del vento che accarezza la pelle del tipì. Le pareti di pelle, tese sui pali di pino, filtrano la luce, rivelando le sagome degli oggetti appesi. Siete nelle grandi pianure, nel cuore pulsante di un mondo che non conosce confini, se non quelli dell'orizzonte. Accanto a voi, la vostra altra metà si sveglia. I vostri sguardi si incontrano nel silenzio della penombra, uniti dalla presenza silenziosa di vostro figlio che ancora dorme. Le rivolgete un cenno del capo, un saluto muto che racchiude tutta la vostra complicità. Al centro del cerchio, la cenere del focolare conserva ancora un barlume di calore. L'aria è intrisa del profumo pungente del fumo stantio e della terra smossa, un odore antico che sa di casa e di protezione. Vi sollevate dal giaciglio di pelliccia, lasciando che il corpo si abitui al primo freddo. Afferrate il pesante mantello di bisonte, avvolgendolo intorno alle spalle nude come uno scudo contro il gelo. Sentite il pelo ruvido e caldo sulla pelle, mentre vi preparate a varcare la soglia. Scostate il lembo di pelle ed uscite. Il villaggio è ancora immerso nel chiarore bluastro dell'alba. L'aria è fredda, pungente. Davanti a voi la prateria è ricoperta da uno strato di brina che brilla alla prima luce, mentre una nebbia bassa si muove tra le tende silenziose. Restate immobili finché il sole non taglia l'orizzonte, illuminando la rugiada sui fili d'erba. In questo istante, nel silenzio assoluto, assistete al risveglio del mondo. Camminate verso il ruscello, sentendo l'erba bagnata di rugiada sotto i vostri piedi nudi. Sulla riva lasciate scivolare a terra il mantello. Vi immergete nell'acqua gelida. Il freddo vi trafigge, risvegliando ogni nervo, ogni senso. È una purificazione necessaria. Quando uscite, tamponate il corpo con una morbida pelle di daino, finché il calore non torna a scorrere. Poi, le vostre dita affondano in un piccolo vaso di grasso di bisonte. Lo stendete con gesti lenti, sulle braccia, sul petto, sulle gambe. Sentite la consistenza ricca che sigilla i pori, creando una barriera contro il morso del sole e del vento. Tornate verso il villaggio, sentendovi rigenerati. Vostro figlio vi corre incontro. Lo sollevate tra le braccia, sentendo il suo calore e il suo odore di sonno e vita. All'interno del tipì, il fuoco è stato riacceso. La vostra compagna vi porge la tunica di pelle di cervo. Le sue mani sfiorano le vostre per un istante. Un contatto silenzioso che vale più di 1000 parole. Indossate la tunica e i mocassini con la suola di cuoio crudo. Stringete i gambali alla cintura di cuoio, sentendo la fragranza della salvia e del fumo di legna che impregna ogni fibra. Sedete accanto al fuoco che ora scoppietta allegro. Prendete una ciotola di legno colma di pemmican e radici selvatiche. Mangiate con calma, assaporando il gusto intenso della carne essiccata e il dolce amaro delle bacche. Ogni boccone è energia che si diffonde nelle membra. Un dono della terra che prepara il vostro spirito alla fatica che verrà. Prima di ogni azione c'è il silenzio. Prendete un pizzico di tabacco sacro o di salvia bianca e offritelo alle 4 direzioni. Guardate a est. Il sole sta per incendiare la prateria. Alzate le mani, palmi aperti verso la luce, e respirate. Sentite il sangue dei vostri antenati scorrere nelle vene. Portate le dita al volto. Intingete l'indice nell'ocra rossa e tracciate una linea sulla fronte e sugli zigomi. Non è vanità, è protezione. È il segno che oggi camminerete in equilibrio tra il mondo degli uomini e quello degli spiriti. Prima di montare a cavallo, vi unite al cerchio degli uomini al centro del villaggio. In questo spazio sacro
I cacciatori si scambiano le ultime indicazioni. È un momento di intesa profonda. I cuori battono allo stesso ritmo, pronti a diventare un'unica forza per il bene di tutti. Avvicinatevi al vostro cavallo. Sentite il suo calore, il suo respiro che si mescola al vostro. Controllate l'arco. La corda deve cantare quando viene pizzicata. Ogni freccia nella vostra faretra ha un compito sacro: nutrire i bambini, proteggere i vecchi, onorare la vita che state per chiedere in cambio alla natura. Perché in queste terre solo chi rispetta la vita è degno di tendere l'arco che la governa. Cavalcare nella prateria è come volare sull'oceano d'erba. Eccole. In lontananza, le grandi mandrie di bisonti, una macchia nera che fa tremare la terra. Vi avvicinate al fianco dell'animale, sentendo il calore che emana dal suo corpo in corsa. Polvere e sudore vi riempiono i polmoni. Tendete l'arco. La corda stride. Il muscolo brucia. Scoccate. La freccia trova la sua strada non per forza, ma per destino. Il grande animale cade, sollevando una nuvola di terra. Vi inginocchiate accanto a lui, una mano sul suo fianco che esala l'ultimo respiro, un sussurro di gratitudine alle sue orecchie. Mentre il fumo della caccia si dirada, arrivano le donne del villaggio. Il loro compito è onorare il dono del bisonte. Con gesti precisi e pieni di rispetto, iniziano a preparare il carico, trasformando il sacrificio dell'animale in vita e calore. Tornate al villaggio mentre il sole scivola dietro le colline. Non appena le prime tende appaiono all'orizzonte, vedete le figure degli anziani e dei bambini che vi attendono sulla soglia del cerchio. Vostro figlio vi corre incontro per afferrare le redini, orgoglioso di aiutarvi nel tratto finale. Accanto a voi vostra moglie cavalca fiera, sorvegliando il carico prezioso che insieme avete conquistato. Gli sguardi dei saggi si posano su di voi con un cenno di profondo rispetto. Sanno che il cerchio della vita continuerà, anche questo inverno. In quel momento di silenziosa gratitudine, tra il vociare dei piccoli e il fumo dei focolari, sentite che ogni fatica ha trovato la sua casa. Stasera la cena non è solo per la vostra famiglia. Al centro del villaggio brucia un grande fuoco comune. Vi sedete nel grande cerchio, circondati dai volti dei vostri compagni e dei saggi. Mangiare insieme è un atto sacro. La caccia di uno diventa la forza di tutti. Condividete il cibo con chi non ha più la forza di cacciare, perché nel villaggio nessuno resta indietro. Ridete, scambiate sguardi con la vostra gente e sentite il calore della carne arrostita che vi scalda il petto. In questo momento di abbondanza collettiva, capite che non siete solo un guerriero, ma un pezzo vitale di una sola anima. Mentre la festa prosegue, chiamate vostro figlio accanto a voi. Gli mostrate come pulire il cuoio, come tendere i nervi dell'arco senza spezzarli. Gli spiegate che un uomo si misura dalla cura che ha per le sue cose, perché i suoi strumenti sono ciò che lo tiene in vita. Guardate le sue piccole mani imitare le vostre e vedete il futuro che cammina. Poi posate gli attrezzi e alzate insieme lo sguardo al di sopra del fumo del fuoco. Sopra di voi la volta celeste è un tappeto di diamanti freddi che brillano nel nero profondo. Gli indicate le costellazioni, le storie dei padri scritte tra le stelle, e restate in silenzio, a respirare l'immensità. Infine, con una carezza sulla spalla, lo spingete dolcemente verso il giaciglio di pelli. Lo guardate allontanarsi, ancora piccolo, ma con lo sguardo pieno di stelle. Lo mandate a letto sapendo che domani sarà un po' più uomo.
Quando il piccolo finalmente cede al sonno, avvolto nelle sue pelli, il tipì diventa un nido di silenzio. Vi avvicinate a vostra moglie, seduti l'uno accanto all'altra mentre le fiamme si fanno basse. Parlate sottovoce dei vostri sogni, dei movimenti del campo, delle piccole vittorie della giornata. In quei sussurri, tra un sorriso e uno sguardo d'intesa, ritrovate la pace che solo il focolare può dare. Il calore del suo corpo accanto al vostro è la preghiera più vera. Prima di coricarvi, sciogliete i capelli, lasciando che ricadano liberi. Vi sdraiate sul giaciglio di pelli, mentre l'ombra delle fiamme danza sulle pareti. Chiudete gli occhi. Non siete soli. Siete parte di tutto ciò che respira. E mentre il sonno vi avvolge, sapete che domani la prateria vi chiamerà di nuovo. Custodite la memoria con noi. Iscrivetevi per esplorare altre vite e lasciate un mi piace se questo viaggio vi ha emozionato. La storia vi aspetta.